Grazie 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 Ascoltate la musica, perchè sbrinca la ballerina e parla sua musica! Primo Swale! Come back for me! Signori! Il vostro dolore! Il vostro postere! Il vostro dolore! Scorpi Pai Smile! Peace! E vi pezzo a tutti gli accendi ragazzi! Ok! Ehi! Ehi! I'viva il vostro postere! Viva il vostro postere! Ehi! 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 Mi si spacca King of Tiga 2009, sono B-Boy, sono King Viene tutti King, parte lui Non, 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 non Non, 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 non Non, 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 non Non, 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 non Non, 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 non Oh! Oh! Come and be here! Pico Spies! I'm supposed to be such a shit, all right. Pico Spies! Come on, chicas! And this is a trick around you like! For out the round that's right all the time and hit me! Horse the way! Trickey, tricky, tricky... Trickey, tricky, it's a trick to me! Rise who out the round has right all the time and hit me! Pico Spies! Tricky, tricky, tricky! Sì, sì, sì. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti